Pendenza pericolosa, chiuso dal sindaco il campanile dello storico Duomo di Portogruaro. I fedeli assistono agli ultimi rintocchi della torre. Il parroco, purtroppo la decisione era inevitabile. Edizione veneziana dei notiziari di Antenna 3 Nord-Est, buonasera e ben ritrovati. E oggi le campane della torre pendente di Portogruaro, risalente al 1200, hanno suonato per l'ultima volta. Si teme il rischio di crollo e con un'ordinanza il sindaco di Portogruaro, Antonio Bertoncello, ha imposto la chiusura del campanile del Duomo. Vediamo. Suona per l'ultima volta la campana della torre pendente di Portogruaro, collocata nella piazzetta a lato del Duomo di Sant'Andrea, risalente nella parte più antica al XIV secolo. Qui avevamo un concerto di campane molto bello, sì, bronzi veramente squillanti. Da domani stop ai rintocchi del campanile per un'ordinanza del comune che teme un rischio crollo. La torre, già piegata di 1,45 m sul lato nord-est, negli ultimi anni ha iniziato ad inclinarsi anche di 2 mm ogni 12 mesi. Vorremmo avere l'orgoglio di una torre non di Pisa, di Portogruaro, ma in sicurezza. A Monsignor Pietro Cesco, parroco del Duomo, stringe il cuore dover sopprimere la voce più squillante della sua chiesa. Sa che i tempi saranno lunghi. Servono denaro, progetto di intervento per consolidare le fondamenta della torre che poggiano sul terreno bagnato dal Lemene, il fiume che attraversa la città. Tuttavia, Monsignor Cesco la prende con filosofia, anzi con fede. Faremo un po' di settimana santa più prolungata, quando le campane non si suonano venerdì santo, ma arriva anche per noi la Pasqua.